È come se io avessi un po' un debito con lui nei suoi confronti e questo è un po' una voglia di riscatto anche. Michele, ma perché lo fai? Ma perché lo fai? Perché lo faccio? Perché sono lost in tennis, perso nel tennis, c'ho la scimmia qui, la scimmia... No, questa è una domanda che mi hanno fatto alcuni, diciamo, sul campo da tennis, persone che comunque sul canale Telegram, dove se non ci siete vi invito ad entrare, link qui sotto, perché è un posto dove abbiamo un contatto più diretto, mettiamola così, se vi può interessare, ci sono delle fantastiche persone lì dentro, quindi anche quello diventa uno strumento di crescita. Avrete visto uno dei precedenti video dove ho fatto una performance abbastanza pietosa, sono uscito sconfitto dal campo pur essendo in vantaggio per entrambi i set, e poi si vince anche negli altri video. Insomma, non sono in un momento di grandissima fiducia, le mie performance, le mie prestazioni non sono troppo dalla mia parte, ecco. Mi si diceva, ma perché l'hai pubblicato lo stesso? Non sei in un momento di fiducia. Dice, magari per te può essere deleterio, certo per noi è bello perché diventa un contenuto magari bello da consumare. Io ho risposto, no, per me non ci sono assolutamente problemi, non ho problemi a pubblicare un contenuto in cui ho perso, magari anche male. Perché mi devo mettere il problema? Dopotutto è successo. Dopotutto, signori, io, voi perdiamo partite continuamente a tutti i livelli. Il tennis è uno sport di nella migliore delle ipotesi vincerai circa il 50 al 60% delle partite, il resto sono sconfitte, no? Fa parte del gioco innanzitutto. Dall'altra parte, questo non è un film, ma vi dico meglio come la penso. Nei film abbiamo quella che si chiama il viaggio dell'eroe, la storia dell'eroe. C'è un protagonista, c'è un antagonista, c'è un contesto, una situazione dove questo protagonista deve raggiungere da A a B passando per le intemperie, eccetera, superare le difficoltà e infine vissero felici tutti e contenti. No, questo è ciò che in ogni film della storia hollywoodiana soprattutto, ma non solo, vediamo ripetersi. È il filo conduttore che tiene in piedi le campagne di marketing e pubblicitarie. Io, occupandomi di digital marketing, facendo, diciamo, contenuti multimediali in diversi ambiti e settori, ho detto, perché io non faccio queste cose anche su me stesso, sul tennis? Così nasce il progetto. Perché lo faccio? Perché volevo provare a fare un racconto, uno storytelling dove io, un agonista qualunque come tutti voi, normodotato, non ho niente di speciale, anzi ho 37 anni, inizio a essere vecchio, tra virgolette, per pensare di ottenere risultati sportivi di un certo livello, vuole mettersi degli obiettivi, vuole provare a raggiungerli e va incontro a 1000 disavventure, va incontro a 1000 difficoltà. Certo, nel mezzo anche bellissime esperienze. Se ripenso a quando ho avuto modo di giocare con Francesco Liucci, con Marco De Sì, ci sono anche altre esperienze che ho fatto grazie al canale che non dimenticherò mai, che forse non avrei mai potuto fare se non fossi all'interno di questo progetto. Quindi non è tutto brutto, difficile, cattivo, no, ci sono state veramente delle cose belle che devono ancora, il meglio deve ancora avvenire, come si suol dire, no? Bene ragazzi, la community sta crescendo in maniera esponenziale, siamo fondamentalmente a 1600 iscritti, negli ultimi 28 giorni oltre 17.000 spettatori unici, ma solamente 1600 iscritti. Questo vuol dire che la maggior parte di voi non è ancora iscritta al canale, tanto è vero che il 72% di voi non è ancora iscritto al canale. E allora che facciamo? Non ci iscriviamo a questo canale? Non lo facciamo crescere ancora questa community? Fallo se non l'hai ancora fatto. Iscriviti al canale qui sotto. Questo racconto di questo agonista normodotato che vuole arrivare ad una determinata classifica, che nel mio caso potrebbe essere 3-1, nel vostro caso potrebbe essere 4-1, 2-1, non lo so. Noi non sappiamo se questo protagonista riuscirà a raggiungere questo obiettivo. Non è un film dove è garantito che lo raggiunge, in questo caso non lo sappiamo, ma io all'interno di questo canale sto raccontando questo percorso, mi sto mettendo a nudo, sto cercando di essere
autentico, reale, concreto. Ho momenti di sfiducia, ho momenti di auto perplessità, diciamo come si dice, ti chiedi chi sei, ti chiedi perché lo fai, che cosa stai facendo, ma com'è possibile che abbia ottenuto questo risultato, ma com'è possibile che abbia fatto questo. I social spesso passano come il mondo più bello che esista, dove tutto è perfetto. Non è così, non è così. Questo canale nasce anche per raccontare questi aspetti della vita, nello specifico di un tennista, ma soprattutto di una persona, fondamentalmente. Un tennista sembra un parolone, però ci siamo capiti, no? Io non ho problemi a raccontare quello che succede, non ho problemi di leggere 1000 commenti dove sei scarso, vali 0, io sono più forte, vali 4-4, mi faccio 4 risate, insomma, avere in mente chi siamo e dopodiché vivere la vita, godersela, perché sai, questo progetto in qualche modo mi tiene incollato e mi tiene un po' agganciato alla figura di mio padre, perché è come se io avessi un po' un debito con lui nei suoi confronti, e questo è un po' una voglia di riscatto anche. Perché io ho iniziato a giocare perché sicuramente, soprattutto per lui e in generale per i miei genitori, il tennis era uno sport molto presente, molto importante. E ho iniziato a fare delle esperienze in ambito sportivo soprattutto per quello, nonostante inizialmente volessi andare a giocare a calcio, perché tutti gli amici facevano quello, no? Sentivo però molto anche la pressione del risultato. Un genitore, mio padre, di quelli che se la prendevano a cuore veramente, grandi cazzettoni, grandi sfuriate anche, e io lo capisco adesso da genitore. Comunque fai tanti sacrifici, tanti chilometri, portare di là, fare qua, quasi non riuscivo, ecco, a ripagare questa cosa. Poi improvvisamente avevo smesso, basta, non ne potevo più sentire né vedere, non ho più toccato nulla, diciamo così, superata anche una fase difficile dell'adolescenza, nel contesto di questa tempesta. Per più di 12 anni non ho più toccato racchette, ho ripreso solo dopo, quando lui ormai era morto, insomma, nel 2014 ci ha lasciati, ho ripreso nel 17-18, mi riporta un po' a determinati ricordi, non mi so spiegare bene, però è una connessione che sento di creare da un certo punto di vista. Comunque, questo è. Vi ho detto qualcosa in più di questo progetto. Voi come vivete questo che vi ho appena raccontato? Avete delle esperienze in merito? Si relaziona con voi quello che vi ho appena detto? E se volete continuare a parlarne, ovviamente qui sotto nei commenti ditemelo, ma c'è sempre il gruppo Telegram dove possiamo confrontarci ancora meglio. Ciao, al prossimo video.